Torre di Lijiang Torre di Lijiang, giardino Secondo me Torre di Lijiang Io lo provo, lo provo, oggi non ci ho giocato, lo provo Ci si può curare da soli Pure un ramattra qui lo vedevo bene però Mario Rodog è lì che è spatola Secondo me ci sarà un lusio avversario Sarà così raga Lusio avversario che cammina sulle pareti là dentro Magari non è così ma ho questo presentimento Vediamo Vediamo Eccolo lì, ha proprio il lucio, maledizione Eccolo lì, la regina dei Junker Vedi che sta Buono L'avevo missato clamorosamente Vieni qua Buono Vieni qua Regina one shot raga Via Ecco un eco selvatica No ho messo Reinhardt Vieni qua Reinhardt Teori sa qua sono migliori rispetto a Cosa serve a ben poco perché non puoi buttarli di sotto qua No però te puoi curare da solo, poi fa danno Comunque fa danno No io mi ci trovo bene con i suoi gusti, ognuno ai suoi gusti, ognuno ai suoi gusti Mi sento più al sicuro in questa base con Rodog Non so perché Ecco boom and buga no Boom and buga non mi sento al sicuro Eh infatti perché ero a metà vita Ci sta Non avevo Avevo un cooldown nella cura Eh questa è stata una bella giocata Se avevo metà vita Guarda lì eco Guarda lì eco Sanno tutti i fucussati dell'altra parte E noi gli fanno il giro dei peppere Giro di peppino Di peppiniello Ok Missato con amorosamente Ah treaser Vieni qua Lucio Tu vuoi Oh Eh vabbè Eh questo è un problema Brodo che nemico Vieni qua Vieni qua La fever Vieni qua social Ok Let's go Ski Let's go No bad No bad Ci sta Ci sta E invece no Una variante Una variante Una variante di Joshua Vero Joshua Qualcuno che sta copiando Iniziando a copiare il tuo nick Joshua Io prenderei sei riprovvedimenti Tanto grazie mille A tutti coloro che sono in live Che hanno probabilmente Stanno guardando Chi ha lasciato il lurk Sta cosa del lurk Non la sto ripetendo da un po' E non va bene Devo iniziare a dirla Sì Però giustamente Non sono Un disco Preregistrato Quindi me ne dimentico Ahimè Alle volte No Come ha fregato No Le buttate sotto Quello Me aiutano Lì Me buttano Regà Se faccio così Ah È già Precaricato Ok Basta Che faccio Scamativo lurk Ogni tanto Sì Sì Quello che hai scritto tu Sì Sennò È un bordello Più comodo così No Eh Se sono Se sono arroccati Là dentro Regà Prepara sempre Una via di fuga Il Bernie Ha riscattato Parla con una voce Strana di Paperino Per dieci secondi No Paperino Hai letto No Dai Tu m'opini Propri Questa cosa M'opini Propri Bruta Non devi dire Castronerie Devi dire Soltanto quello Che effettivamente C'è scritto Là Il nodaglio Non è scritto Paperino Da nessuna parte Lei mi stava Mi stava truffando Mi stava Scammando Anzi Mi stava Bloody E perché vuoi sentire Quella di Paperino E che cazzo E che video Non si fa così Non si fa proprio Questa era extra Scureggione Della Dottore Quando fai Il discorso Eh si è un dottore La voce di un dottore Si vede Si sente Si ruttura Io ho letto Paperino Anche lei Brutano E il brano Legge bene Non va bene Mani visita Oculistica Entrambi Per vedere Un attimino A che punto siete Sicuramente Troppo Dead by Day Sicuramente Perché lì È tutto Buio Dead by Day Quindi la vista Sforza di più Ah La morte Non può fermare Gli eroi Non ti lascerai Volei si stanno Vinci a sto match Sto round Mi devo buttare E devo buttare Rega Ai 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 No Messi di Mirma No come nerfa questo Oh aiuto Naccia Naccia Buono i guaritori Mi stanno a tenere in vita Perché ci penso qual è il tuo main su dbd In generale Beh da surf mi sa Che il tuo main è bill Ma a me nel surf non c'è raga Non c'è sta Tu puoi potenzialmente giocare a tutti Con i perk che ti pare Quindi main surf non esiste secondo me Magari quello che preferisci Così usare ma non per una ragione In particolare Una volta che li porti tutti all'uno Che c'è il loro perk Finisce sta cosa Ai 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 E' qua Da killer a lui piace molto giocare Il cazzatore Se non ricordo male Sì sì Sono fatti su dbd Penso che Scanzo di quello che Mi ha consigliato pure Brutale Ossia cercare di insomma Esprimermi più che altro Da survivor Qualche cosa da killer Ve la devo portare Anso A prescindere dai limiti Perché se no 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 Però nel senso io No tu mi hai consegnato Gioca più da survival Perché dai più da survival Sì Eh mica ti ho detto che devo portare Per forza Però dico nel senso Giustamente uno porta i contenuti Dove è più bravo Però Secondo me Siccome dbd Ti dà la possibilità Arca miseria Di giocare pure in altro modo Magari ogni tanto dovrei pensare Di portarlo a prescindere Dall'ability Ahimè Che magari va sempre migliorata Nel corso del tempo Che passa Nel senso Poi è chiaro Un gioco più lo giochi Più migliori In teoria Perché poi la pratica è diversa Però insomma Dovrei portarlo pure Per dare Pochino di varietà I video di dbd Perché alla fine I video di dbd La survival è Sì per carità Cambi perche Ma Fondamentalmente Prendi ripare e scappa Ma è il discorso del killer Più caruccio Perché Oh sto Sto eco Rica Fastidioso come pochi Mamma Tu hai una scelta Più tassi Killer che da surgo Hai più killer che surgo Attualmente Chi? Tu Perché ve li ho fatti comprare I killer Ah sì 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 ma infatti Proprio in virtù di quello Che alla fine Se uno vuole un perk In particolare Visto ma li hai fatti Prende dallo shop Cioè dal negozio Quindi Forse è più conveniente Quando si tratta De prendere un killer Un survivor Prendere un killer Più che il survival Credo eh Poi magari C'ha le giuste Le giuste Le giuste eccezioni Ci sono Qua ho sbagliato A curarmi Che ero Che ero già full Non me le so accorto Regà Let's go Questa vittoria Regà Non me l'aspettavo Con il buon Rodok Cioè perlomeno In questo round Che l'avevamo lasciato Un po' andare 19 2 3 No bad Mamma mia No bad No bad L'avete proprio Ripresa all'ultimo Sì sì Guarda questo Non faceva altro Che trasformarsi Eco In degli eroi Del nostro team Buona buona Che c'è ci stavo Ci stavo No bad No bad No bad No bad Grazie a tutti.